È una notizia che ci ha profondamente scosso, siamo molto vicini alla famiglia, vogliamo mandare un messaggio di cordoglio e di vicinanza e porgere le nostre più sentite condoglianze. È una tragedia. La comunità di Favaro Veneto è scossa per la morte del 59enne Stefano Cattelan, caduto ieri mattina da una parete di roccia in valle di Schievenin nel Bellunese, un luogo frequentato dagli appassionati di arrampicata. Verso le 9:20 la centrale del 118 è stata attivata da alcuni alpinisti che si sono imbattuti nel corpo di Cattelan. Sul posto sono giunti l'elicottero di Treviso, una squadra del soccorso alpino e i carabinieri di Feltre, ma non hanno potuto fare altro che constatare il decesso. Secondo una prima ricostruzione, Stefano, che avrebbe compiuto 60 anni a settembre, potrebbe aver compiuto un errore di manovra che gli è stato fatale, cadendo e sbattendo la testa sulle rocce. La parete è alta 20 metri, ma non essendoci testimoni, non si sa da che altezza sia precipitato. Era una persona che frequentava spesso la montagna, erano delle sue passioni insieme agli animali. Insieme ad alcuni parenti, infatti, gestiva il negozio Mille Amici di via Don Tosatto a Mestre. Ci rifornivamo nel suo negozio con il materiale per gli animali, insomma era sia io che mia zia che altre persone di Favaro, quindi era una persona che si faceva ben volere. I carabinieri hanno accertato che si è trattato di un incidente, tanto che la parete è stata subito riaperta. Cattelan lascia la moglie e il figlio che si trovavano nelle Marche per partecipare al matrimonio di alcuni amici.